buongiorno mondo oggi partiamo con la voga unremo in ricordo del mitico sergio tagliapietra di tocciacci re del remo grande uomo grande amico numero uno dei vogatori grande ricorderà per sempre gli dedico un saluto particolare con questa seduta di allenamento vi auguro un buon viaggio ciao sergio da lassù tu mi vedi e stai voglando nel piano della beatitudine so be it grande ciacci adesso passiamo alla valesana il tuo ricordo vado nel ricordo della tua bella vita so be it grande grande energia fantastica storia la vita ecco che passa un po' di balcone dietro da pelestrina da lacuna veneta in onore di ciacci alla vita grande braccio a tutti a la vita so be it